Cari amici, un saluto da William Grosso, il presidente dell'Associazione Culturale Sicilia Opera Academy. Mi trovo nella struttura che ospita la seconda masterclass di perfezionamento vocale tenuta dal maestro Marcello Lippi, baritono di fama internazionale, nonché direttore artistico del Teatro Verdi di Pisa. La nostra associazione culturale si occupa appunto di organizzare questi corsi di perfezionamento vocale, ma in futuro abbiamo intenzione anche di organizzarne di perfezionamento strumentale. Il maestro Lippi, appunto, come dicevo, ha già tenuto presso di noi un masterclass quest'estate ad agosto, adesso siamo a novembre, e ci ha fatto l'onore di venirci nuovamente a trovare. Abbiamo anche avuto quest'estate il tenore, anch'egli di fama internazionale, Gregory Kunde, che ha tenuto un altro masterclass di interpretazione vocale. E così per il futuro ci sono tanti bei progetti di invitare altri simi e illustri maestri del campo della lirica e della musica classica. In questo momento si sta svolgendo la masterclass del maestro Lippi, ma andiamo a curiosare nella sala dove si svolgono le lezioni per carpire qualche immagine. Cari amici, un saluto a tutti, ci troviamo nella struttura che ospita i masterclass di Sicilia Opera Academy e sono qui insieme al maestro Marcello Lippi, che per la seconda volta ci ha onorato della sua presenza e infatti anche in queste date, dal 7 al 9 novembre, sta tenendo un masterclass di interpretazione vocale e si sono iscritti tanti studenti proprio per seguire i suoi preziosi consigli. Maestro Marcello Lippi, lei è la seconda volta già che ci raggiunge qui a Catania, ci parli di questa sua esperienza, cosa ne pensa della nostra struttura e dei ragazzi che ha seguito in questi masterclass. Per me è un piacere immenso, non un onore vostro, è un piacere mio venire qui, sia perché la struttura è veramente deliziosa, adattissima, e perché gli organizzatori sono persone simpaticissime e molto precise e molto professionali nel loro lavoro. E è un'occasione grande poter vivere questa esperienza, perché soprattutto c'è questa convivenza tutto il giorno insieme, il docente con i ragazzi e i ragazzi tra di loro, ovviamente, per cui si respira veramente arte. Qui si mangia insieme, ci si prepara, si lavora e soprattutto si aprono prospettive importanti per il futuro, perché oltre ai consigli, poi questa masterclass è di soli 3 giorni, l'altra era di una settimana, c'era stato più tempo, ma tutti i consigli che possono essere dati, ecco, devono poi essere rielaborati. Quindi è molto importante anche l'idea che hanno gli organizzatori di Sicilia Opera Academy di dare una regolarità, una scadenzialità di questi corsi, in modo che i ragazzi possano essere seguiti anche a distanza di alcuni mesi. A proposito di questo, annunciamo che ci saranno anche altri masterclass nel 2012 con il maestro Marcello Lippi. Ad uno di questi masterclass parteciperà un allievo di nazionalità di origine cinese,
in quanto Sicilia Opera Academy è stata invitata dai responsabili di NTD Television, una televisione di Taiwan che trasmette dall'America a New York. Sono stato io personalmente insieme al vicepresidente, il soprano Marianna Prizzon, a New York alla Carnegie Hall a consegnare questa borsa di studio, e quindi avremo questa presenza, diciamo, straniera, e speriamo, insomma, che il nome della nostra associazione culturale, il suo di già ovviamente un cantante famoso in tutto il mondo, però riesca a viaggiare oltre l'oceano, in altri continenti. Il maestro Lippi, come voi tutti saprete, oltre ad essere un famosissimo cantante lirico, un baritono, è anche direttore artistico del Teatro Verdi di Pisa. Marcello Lippi di recente ha avuto modo di organizzare uno spettacolo, un'opera teatrale che andrà in scena appunto al Teatro Verdi di Pisa, ma anche al Teatro di Livorno e al Teatro di Lucca, esatto. Si tratta per l'esattezza dell'opera da tre soldi di Kurt Weill, nella versione in italiano, se non vado errato. E a quest'opera prenderanno parte 4 allievi che hanno preso parte ai suoi masterclass che si sono svolti qui a Sicilia Opera Academy, 2 dei quali sono attualmente presenti appunto in questo masterclass. Maestro, li vuole ricordare lei di chi sto parlando? Va bene, mi è difficile fare un ordine. Comunque sono impegnati Emanuele Cordaro, Giovanni Di Mare, Emanuela Grassi e Salvo Terrazzino. Di questi uno dei 4 già lo conoscevo prima, un altro l'ho conosciuto qualche mese prima di incontrarlo qui, e 2 proprio li ho conosciuti qua. Quindi è vero che quando si incontrano degli elementi di valore è un'occasione questa, anche un trampolino di lancio per la carriera. Uno di questi, Emanuele Cordaro, appunto canterà anche Aida adesso come re, prima ad Avignone in tournée e poi nel mio teatro a Pisa. Quindi diciamo l'occasione di lavoro, quando ci sono gli elementi buoni, validi, disponibili e giovani, è anche facile crearle. È un reciproco aiutarsi, diciamo così, perché per un direttore artistico avere l'occasione di incontrare giovani validi ovviamente è un tesoro, è un'occasione da non perdere assolutamente, e per i giovani è un'occasione di incontrare un direttore artistico che ai giovani da sempre è attento e ha un'attenzione particolare, una cura particolare del dare le occasioni per iniziare delle carriere, insomma. Maestro Lippi, l'ultima domanda. Abbiamo quindi parlato di questi giovani che lei ha conosciuto nella precedente masterclass, però adesso è in pieno svolgimento la seconda. Magari non si sbilanci eccessivamente, però c'è qualche cantante, uomo o donna, che ha suscitato un certo interesse? Beh, di questo gruppo devo dire sono quasi tutti quelli che destano il mio interesse, perché è un gruppo di un livello veramente alto. Molti sono già avviati alla carriera professionale. Abbiamo una cantante che ha appena cantato settimana scorsa già nel mio teatro, e altri sono giovani, ma sono tutti veramente con qualità superiori rispetto allo standard dei masterclass normali. Penso che voi abbiate fatto anche un po' di selezione, perché almeno c'è questa idea, perché sono tutti veramente un po' troppo bravi rispetto allo standard normale. Ecco. E voglio ringraziare anche il maestro Roberto Moretti, me lo permetterà, perché è un collaboratore preziosissimo. Grazie al maestro Marcello Lippi e speriamo di averla presto qui di nuovo. Arrivederci, grazie.